Pronti? 1, 2, 3. Valido questo tentativo, sbaglia Equatore, ha sbagliato, si è ripreso al volo, ha sbagliato Numero 9, Cesar e ha sbagliato squalificato. Canadian Wise L. Al comando è Obuleo nei confronti di Equatore, mentre sta sbagliando Numero anche Doritos 4, B, Canadian Wise che L, squalificato. penalizza un po' Balsamo Leone. Poi ancora in mezzo alla pista il tentativo di avanzata è quello di Downtown AS. E così al comando Eubuleo 11, si presenta All About Equatore, B, che chiede strada al rivale, 400 metri in 37, ed Equatore si presenta al comando nei confronti di Eubuleo. La terza posizione alla corda è per Electric DL, con all'esterno Doritos B, in corda Costante Jet che precede sempre Doritos B, di fuori Downtown S con in scia Juan Carlos Gifont, che è in seconda pariglia e precede Einstein Grad. Prova a venire in avanti ora Costante Jet, che era particolarmente ardente alla corda. Alessio Di Chiara lo fa un po' sfogare. 1-1-1 per i primi 800 metri di corsa, con Equatore in vantaggio. Al suo esterno c'è Costante Jet che attacca. Alla corda Eubuleo, che precede Electric DL. Poi Downtown S con in scia Juan Carlos Gifont. Dalle retrovie la mossa da parte di Corallo Pisano, che sembra venire in terza ruota. Intanto sotto alle tribune, dopo 1 chilometro in 15,7, continua a guidare Equatore, di fuori Costante Jet, in corda Eubuleo, in pariglia Downtown S che precede Juan Carlos Gifont, che inizia gradualmente a spostare in terza corsia, a 650 dalla conclusione. La mossa di Juan Carlos Gifont, i tre di testa che hanno sempre qualcosina di vantaggio. Juan Carlos che si avvicina, Equatore in vantaggio, di fuori Costante Jet, in corda Eubuleo, al largo Juan Carlos Gifont che avanza. Poi Corallo Pisano in mezzo alla pista insieme a Doritos B, in corda Costante Jet che è in calo, 1,59,6 per il miglio di gara, con Equatore in vantaggio. Costante Jet che buttatosi in schiena prova a ricaricare le pile. Poi Juan Carlos Gifont in mezzo alla pista, il volo dall'ultima posizione di Batosto, in vantaggio Equatore nei confronti di Costante Jet che ci riprova. Al largo Juan Carlos e Costante Jet che scatta di dentro. Costante Jet nel finale vince nei confronti di Equatore. Juan Carlos Gifont, Doritos B, e poi arriva a ventaglio per il quinto. 1,15,6, sembrava stanco dopo il percorso esterno. Costante Jet, ma ha ributtato in scia ad Equatore, ha ricaricato le batterie, il coraggio, ed è tornato di dentro in open stretch con decisione. È venuto a vincere a grossa quota Costante Jet, al secondo Equatore, al terzo Juan Carlos Gifont, al quarto Doritos B, per il quinto Balsamo Leone e Batost in stretta foto, con forse una leggerissima preferenza per Balsamo, ma è difficile sbilanciarsi. 8, 2, 13, 6 e poi 5 oppure 17, più probabilmente il 5 per il quinto. Questo l'arrivo della Trisquarte Quinte con la vittoria a 50 contro 1 in chiusura di Costante Jet. Alessio Di Chiara per la proprietà di Samuele Querci.